Salve a tutti ragazzi Allora oggi vi dirò una cosa molto importante Finalmente sono riuscita a scaricare Il film delle Monster High Quello 2015 Ovvero Bujork Allora Nei prossimi video Cercherò di caricare Alcune canzoni Come per esempio La canzone di Bujork Bujork Rubberò lo show Impero Una stella Che brilla E vabbè Noi ci vediamo alla prossima Ciao